Ma Giuseppe, internazionale. ma scusa, ma È non una- è che debba stare per i prossimi 20 anni, scusami. Ma allora deve stare per i prossimi 20 anni. Vuoi condannarlo a fare Ma il no, ma anche governatore del Veneto io per non lo condanno a l'eternità? niente, è una Cioè, sua dai. scelta. Non è detto che poi Zaia No, sia non è una... mandato ti Ho dica di sì, capito, non ma è che sia noi detto, crediamo eh. che Lo lui... vede bene alle europee? Beh, sicuramente sarebbe un traino enorme per la Lega se si candidasse alle europee. A proposito di consensi, di capacità di raccogliere consensi, per un partito come la Lega, indiscutibilmente sarebbe un valore aggiunto enorme. A lanciare di fatto Luca Zaia alle europee ci pensa Fratelli d'Italia con Raffaele Speranzon, endorsement non richiesto fa intendere dallo studio Giuseppe Panna, leghista doc, già assessore proprio con Zaia. E quello che sembra uno scambio di battute sagaci nel corso di ring è un messaggio politico serio, visto che in Parlamento sta e giace un emendamento della Lega che vuole eliminare il limite del terzo mandato per i governatori. Insomma, Zaia per i meloniani va assolutamente valorizzato, ma possibilmente altrove. Mi sembra più quasi un voler tenere Zaia qua piuttosto che lasciarlo libero per altri incarichi, vista insomma la grande capacità che ha sicuramente una possibilità di essere una risorsa anche in altri ambienti. In pole position a Palazzo Balbi per Fratelli d'Italia resterebbe Luca De Carlo, ma tra le file della Lega l'obiettivo è un altro. Spero di non offendere nessuno, ma come leghista farò di tutto perché il prossimo candidato per la Regione Veneto sia un altro leghista. E c'è poi una variabile con nome e cognome, Flavio Tosi, come conferma il sindaco forzista di Cessalto Emanuele Crosato. Non vedrei nessun problema che fosse un candidato di Forza Italia. Mi butto io a sto punto.